Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi d'irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui gineppri folti. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde, più rade, meno rade. Ascolta. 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 Grazie. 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 Grazie.